Gnappetta, che ne dici di andare in montagna a raccogliere le mele? Va bene, basta che torniamo alla casa prima del pranzo. Come mai vuoi tornare così presto? Hai invitato un tartarugo? Sei geloso? Aiuto! Kempe Bossin! Kempe Bossin ammazza le lave! Ma guarda lì! Aiutami! Non riesco più a scendere! Visto che succede quando si zoppa senza guardare avanti? Oh, grazie, ciccione! Hai sentito, Gnappetta? Fai una buona azione e ti chiamano pure ciccione! Da quella parte c'è un ingorgo di elefanti! Fermatevi o vi faccio la multa! E adesso mettetevi in fila in quella strada e vi è dato fare i sorpassi! Gagliardissimo! Ora attaccate con l'inno della vostra squadra! Mi piace una cifra quest'inno, ragazzi! Sembrerebbe un tamponamento a catena. Rino sta correndo a tutta birra da quelle parti. È cominciata un'altra rumorosissima giornata per Baku. Ho letto che su quella montagna ci sono mele deliziose. E tu l'hai letto sulla Gazzetta della Foresta? Aiuto! Siamo finiti dentro una grottola! Non prendetevela con noi, è colpa vostra! Brutti gobuti! Certo che nella foresta c'è un sacco di movimento. Per questo la mi piace. Ciao, ciao, ciao. Con un corpo così lungo non si può pretendere altro. Guarda, Alvaruccio, c'è un corteo nuziale. Quei pischelli sono scappati di casa un'altra volta! Venite qui, piccole bestie! Bravo, Alvaruccio! Ora bisogna riportarli al loro babbo e alla loro mamma. Vai a cercare i bidon, vai! Vieni, bidon! Ti ho ritrovati piccoli! Se questo è bidon, ha cambiato proprio muso! Ora bisogna acchiappare Pink, chissà dove si è cacciata! Dove sei, Pink? Esci fuori! Mi sa che se l'è svignata di là. Non credevi che ero più furbo di te, vero? Avanti, seguimi! Guarda, guarda che sono imbattibile nel tiro alla fune io, Dobbiamo sbrigarci, Alvaruccio, è già pomeriggio. Guarda, Toby si è messo a parlare con vecchio fiume. Gli sta dicendo che c'hai i denti più belli dei suoi. È proprio figo quel cane, riesce a spaventare perfino un coccodrillo. Io ne sarei tanto sicuro, Alvaruccio. Non posso crederci. Niente panico, Pupa, ci pensa Alvaro. Non siete molto carini così. Via col combattimento. Certo però che i coccodrilli sono tutti una bocca dalla testa alla coda. Chissà come faranno a ritrovare il pezzo giusto. Non preoccuparti, hanno il numerino scritto sotto la coda. Dobbiamo sbrigarci, Alvaruccio, è quasi sera. Già, senti quelli che cifra di rumore che fanno. E ora il problema è passare dall'altra parte. Niente panico, mi è venuta un'idea strafica. È stata un'idea
un'idea strafica, come ti è venuta? Semplice, ho usato la testa, anzi le teste. Impressione che le signore si siano leggermente arrabbiate, Alvaro. Ve possono ammazzare il labbe, quanto starnazzate male. Zitto un po'! Oh! È tornata la pace nella foresta. Adesso andiamo, faremo tardi. Ai! Vorrei sapere chi lascia gli aghi in giro. Nessuno, hai solo pestato il porco spino Ciccio Spillo. Mi sa tanto che Red Wolf sta andando a caccia di porco spini. I porcospini sono più furbi delle volpi. Aspettate, mi è venuta un'idea Spillo Super. Ecco Ciccio Spillo, così non ti perderai i pischelli. Te tu sei bravo, lo sai, Alvaruccio. Se incontriamo ancora qualcuno e faremo tardi. Guarda, Bufalo Gil sta facendo due salti. Anche il suo amico la sta facendo due salti. Ho l'impressione che stanno per scontrarsi. Gli è caduta la testa. Ehi, Bufalo Gil, te la sei messa sotto sopra, Marimmara. Si fermi, Gile, gliela do io qualcosa da pappare. T'ho sistemato. Voleva solo un parrucchino. Da quando gli è caduta la criniera non piaceva più alle leonesse. Quel re Dindone è un vero Don Giovanni. Un altro fiume, e adesso che facciamo? Fatti venire un'idea strafica. Ma ora non mi viene. Mi è venuta un'idea strafica, gnappetta. Ascolta, Potamo, se ci fai attraversare il fiume io ti regalo questa. Eccola. Prima la rapa. Ai. Ah, che bel ponte, Potamo. Opla! Grazie un miliardo, ragazzo. Era buona la mia rapa, eh? Sì, molto. Grazie. Abbiamo perso una cifra di tempo, gnappetta. Se non sbaglio, quello laggiù è Rino. La sua pupa gli sta domandando dove è andato ieri sera. La sembra di molto arrabbiata. Bravo, Rino, difendi i tuoi diritti. Guarda che armatura che c'ha la pupa! Dove l'avrà comprata? Stiamo facendo la gara a chi è più bello? No, gnappetta, stanno per scambiarsi due paroline riguardo a ieri sera. Maremma, e tu perché tifi Alvaruccio? Che il primo tempo gli è finito uno pari. Esatto, e non potranno più continuare la partita se qualcuno non gli separa i corni. Ehi, Alvaruccio, ma noi non dovevamo andare a raccogliere le mele. È vero, l'avevo dimenticato. Avanti, gnappetta, vai al passo. Un, due, un, due, un, due. Ciao, uovo, che cosa stai facendo tutto solo soletto? Ehi, Geltrude, ma questo non è il tuo uovo? Fatti tuoi. Questo è il tuo uovo, Geltrude, e adesso tu ti metti a covare prima di subito, hai capito? No, no e no, capito? Ok, brutto uccellaccio che non sa manco volare. Se non vuoi collaborare ti troverò un sostituto. Ecco, l'uovo è al caldo. Che hai fatto? Quella era la mia coda. Non preoccuparti, Geltrude, la prossima estate te ne crescerà un'altra. Aiuto, non ho imparato l'atterraggio. Ciao Rambo, come va? Un tempo fantastico questi giorni. No, ti prego, non lo fare. Io fare? Lo posso ammazzare il lardo, che cazzottone! Ehi, Alvaruccio, ma non dovevamo raccogliere le mele? Sì, gnappetta, ma forse per il momento è meglio che restiamo in orbita.